Destra 3, per sinistra 3, in sinistra 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3, per sinistra 3, in sinistra 4, scivola le gomme, 100, destra 2 su griglia, 100, sinistra 2 gira alla casa, 2 gira, gomme, 50 tornante destro, 200, accenno destro, rotto, diventa a destra 5, 20, tornante sinistro, 200, inversione destra in uscita, stai a sinistra, Destra 2, per sinistra 5, 100, inversione a sinistra, 100, inversione a destra, 200, vai! Destra 3, attenzione, scalino, 20, sinistra 2, 20, sinistra 2, per inversione destra, inversione destra, falla bene, 50, vai Fabri, sinistra 5, 20, sinistra 5, lunga il giallo, 10, al muro a sinistra 5, chiude 4, chiude 4, la 5, 200, destra 5, 300, chicane, entra a sinistra! 50, destra 3, gira, per sinistra 4, subito, destra 5, 10, sinistra 5, la corta, la corta, destra 5, 50, sinistra 3, strettoia, 3 strettoia, 10, ritarda, sinistra 5, apre, 100, al cartello, accenno sinistro, ancora 100, vai Fabri, ritarda, destra 3, apre, ritardala questa! 200, vai Fabri, chicane, entra a sinistra, 50, destra 5, 10, destra 4, corta, per accenno sinistro, apre, corta per accenno sinistro, apre, 100, e accenno destro, sinistra, tieni giù, corta, sinistra 5, tieni giù, corta, 10, sinistra 5, lunga, chiude 4, chiude 4, 100, accenno destro, per sinistra 5, lunga in due tempi, 5, lunga in due tempi, 30, destra 5, e accenno destro, per sinistra 5, subito, sinistra 4, 5, subito, sinistra 4, 50, destra 3, destra 3, per sinistra 3, corta, 3, corta, 20, sinistra 5, per imposta destra 4, salta, attenzione, salta, per, stai a destra, sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 100, e ai cartelli, destra 5, per accenno sinistro, e attenzione, destra 3, gira, scivola, attenzione, destra 3, gira, scivola qui, 20, sinistra 5, vai Fabri, 200, sinistra 5, sinistra 5, sinistra 5, per, destra 4, 4, per, alle zebre, sinistra 4, apre, per, destra 5, 20, sinistra 5, lunga, per, accenno destro, 20, destra 5, per, al cartello, imposta destra 3, attenzione, imposta destra 3, 20, apre il bivio, sinistra 5, aspetta, sinistra 3, per, destra 2, attenzione, scalino, e attenzione, inversione, sinistra, sporca, stretta, 10, destra 2, 10, al cartello, accenno sinistro, per, sinistra 5, 10, accenno destro, per, attenzione, chicane, sinistra, umida, scivola, 30, alle gomme, destra 3, scivola, destra 3, scivola, questa, 50, e, accenno sinistro, e attenzione, alla casa, destra 3, scivola, alla casa, di nuovo, destra 3, scivola, 10, sinistra 5, 20, e sinistra 4, corta, butta fuori, quelle del cancello, corta, butta fuori, 10, sinistra 5, subito, destra 4, apre, scivola, subito, destra 4, apre, scivola, antitaglio, in, sinistra 5, in uscita, per, destra 3, sporca, antitaglio, destra 3, antitaglio, accenno sinistro, e, sinistra 5, chiude, in, destra 5, aprio sporca, per, sinistra 5, 10, accenno destro, per, accenno sinistro, e, affinerai, destra 4, 100, e, attenzione, quelle dopo, sinistra 5, attenzione, al giallo, sta in sinistra, barriera, attenzione, al giallo, sinistra, barriera, sinistra 3, 100, e al ponte, destra 3, scivola, 200, accenno sinistro, 50, e sinistra 5, scivola, riferimento palo, alle gomme, chiude 4, alle gomme, chiude 4, per, destra 3, lunga, in due tempi, scivola molto, 2, 3, lunga, due tempi, scivola molto, 20, e sinistra 5, al giallo, diventa 4, giallo 4, 400, vai Fabri, vai, alle zebre, sinistra 5, chiude 4, 5, chiude, 4, 50, e al palo, destra 4, scivola in uscita, destra 4, scivola in uscita, in destra 5, con antitaglio, scivola, 50, sinistra 5, veloce, 20, sinistra 5, a rosso, sinistra 5, chiude, per, sinistra 5, apre, 10, destra 5, 20, sinistra 5, chiude 4, 20, al ponte, destra 5, scivola al ponte, destra 5, scivola al ponte, 200, attenzione, sta a sinistra, per, destra 2, occhio allo scalino, destra 2, occhio allo scalino, 20, al muro, sinistra 2, gira, scivola, scivola, 20, destra 1, 100, vai, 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 vuori!